Dopo 10 anni, Fano torna al centrodestra. A condurcela è il 37enne leghista Luca Serfilippi, consigliere regionale uscente e nuovo sindaco della terza città delle Marche. Serfilippi che è stato capace di imprimere una discontinuità all'ultima amministrazione e di farlo evitando pure il ballottaggio grazie ad una vittoria frutto del 50,55% di preferenze e di 15.836 voti. Emozione grandissima, oggi scriviamo veramente una pagina storica per la città di Fano e devo dire grazie a tutti i fanesi che ci hanno votato, hanno scelto un cambiamento forte al primo turno, quindi senza ballottaggio. Io ringrazio comunque i miei competitor che hanno fatto sicuramente la loro campagna elettorale, ma i fanesi avevano voglia di cambiare. E la coalizione di centrodestra, allargata alla lista civica Fano Cambia Passo, penso che abbia dimostrato in questi mesi di parlare con tutti i cittadini, tutti i quartieri. Abbiamo presentato un programma, siamo stati i primi ad averlo presentato in maniera chiara, sincera e leale. E oggi c'è sicuramente la gioia di questo momento, fatto anche di comunque tanti sacrifici di questi mesi, però c'è anche una grande responsabilità, questo è quello che mi sento in questo momento, perché sappiamo benissimo che da domani ci sarà tanto da fare per questa città. Il vice sindaco uscente Cristian Fanesi si ferma al 30%, i progressisti di Marchegiani ottengono il 19,4%. Noi siamo orgogliosi di averla governata bene, e ci dispiace un po' perché la sinistra divisa porta sempre male. In questo caso c'era un fronte progressista che in maniera anche negli ultimi giorni ha fatto una campagna elettorale anche molto dura nei miei confronti, quasi l'avesse fatta apposta per agevolare il centrodestra, e ha vinto il primo turno.